Perchè che fai tutta questa cacca? I cavalli lo fanno la cacca Con la cacca si fai le tame Con le tame vieni su l'erba L'erba si fanno i cavalli e si fanno la cacca Se un giro in giro si vede e non si prende Bestiale ha battuto il record delle tame Gli acchi farabuzzi Mi avete rovinato la festa Ma io mi scoglierò quel dubbio di cadere gli occhi Vergogna approfittarsi così della povera gente Che si rompe la siena per tirare subito i soldi per la defiaia Vergogna Mi spaccano la siena Mi spaccano i mobili non la siena Buongiorno signora capisco che forse era il momento più adatto Ma io sarei venuto per il letame Ecco bravo, ho capito perfettamente Non è il momento adatto Quindi ci porca da le scatole